Motori accesi, c'è F Motori, gli sport motoristici raccontati su Telefriuli con F Motori. Ricordo che poi nel periodo autunnale cambieremo orario, passeremo al giovedì alle ore 20, ma ora siamo ancora al sabato con la replica alla domenica. Andiamo a vedere gli ospiti, si parlerà di Speedway, c'è Mattia Lenarduzzi, tornato assieme a noi a raccontare la sua stagione, ormai da protagonista, dopo così possiamo dire il battesimo dello scorso anno in questa specialità. E poi parliamo di drag racing con Luca Carbonera, Carbonera Racing, anche in questo caso si sta andando avanti e come con tempi fantastici nel drag racing ce lo racconterà Luca. E poi una esperienza nuova, quella della Formula Drive per Mario Turchetto, lui che arriva da grande soddisfazione negli anni passati nel mondo del kart. Vediamo quello che sta succedendo e parliamo proprio della fase conclusiva della Six Day, la 6 giorni di enduro a Privé in Francia, la più importante gara di enduro al mondo, protagonisti in terra francese. Ci sono anche i piloti del Motoclub Albatros di Sacile, del Motoclub Manziano che schiera Reziera, Rebuli e Sebastiano Novella, tutti su Honda del team Specia, gara impegnativa che, come lo ricordiamo, è stata condizionata molto dal grande caldo, una lotta al vertice per quanto riguarda il Motoclub Italia, che vede schierato anche il sandanelese Lorenzo Macorito su squadra assieme a altri due grandi piloti come Manuel Monni e Cavallo, perciò vediamo risultati importanti sicuramente si faranno vedere anche per Macorito, così come grande soddisfazione per il Motoclub Albatros e il Manzano. Ma noi parliamo delle ruote, quelle di traverso, quelle moto che non vanno a benzina, senza freni, vero? Lo Speedway con il nostro Mattia che ritorna. Allora, un anno fa eri un outsider, ricordiamo il titolo di campione italiano Under 21, adesso stai macinando esperienza su esperienza. Parliamo della tua stagione in corso. Come sta andando? Abbastanza bene, siamo più o meno a metà stagione, mancano ancora 5 gare in corso. Questo sabato e domenica ci sarebbero 2 gare, tempo permettendo, perché c'è rischio tempo. C'è certo. rischio tempo, sì, un po' non è molto buono come tempo, quindi speriamo che si possa correre. Ricordiamo che i piloti, diciamo, di migliore prestazioni quest'anno sono stati comunque sempre Covatti e Castagna, che si giocano il titolo. Ricordiamo Nicolas Covatti, sì, Covatti che argentino, poi c'è Castagna che è un figlio sì. d'arte che comunque sta dimostrando un grande valore. Sì, Covatti ha avuto purtroppo un brutto incidente che adesso è tornato in sella, forte come prima, e adesso vedremo a Terenzano le 2 Covatti gare. perché corre ancora per il Motoclub Olimpia. Sì, corrono entrambi i piloti per il Motoclub Olimpia. Perciò, tra l'altro Covatti anche negli anni passati gareggiava mi sembra anche in Inghilterra, nella Premier League di Speedway, perciò di assoluto valore a livello internazionale ed è bello anche averlo come compagno di squadra per te. Sì, certamente corrono entrambi molto bene, molto forti, è sempre bello vederli correre perché riesci sempre a imparare qualcosa di nuovo. Tu cosa gli chiedi principalmente allora? Perché loro hanno un bagaglio di esperienza importante. Mi interessa molto per capire come fanno le partenze, perché come loro si prestano a fare la partenza è alquanto diverso da tutti gli altri piloti italiani, perché tutti gli altri piloti italiani corrono in maniera abbastanza semplice, loro si portano ad avere una guida abbastanza propria e diversa. Perciò partenza fondamentale nello Speedway, se riesci a stare davanti è già una cosa fondamentale, però controllare l'accelerazione, dopo chiederemo a un esperto di accelerazione che è il nostro Luca Carbonera, è importante perché basta un poco, stai davanti, chiudi e vai. La partenza sì è molto importante perché comunque bisogna avere una buona prestazione appena si è usciti dal nastro, una volta usciti dal nastro bisogna subito dar gas e uscire bene, perché se si è dietro molto probabilmente si rimarrà dietro, se si è davanti si ha molte buone probabilità di far bene. Senti te, per ora fatto 100 di quello che potrebbe essere il tuo potenziale, come partenza a tuo avviso a che punto sei in percentuale? Come partenza ormai pian piano sto sempre migliorando, sempre meglio, quindi... Possiamo dire 70%? Sì, si può dire. Perciò il resto è esperienza, rubando mestiere anche da Castagna e Covatti. Sì. Sempre, penso che sia sempre abbastanza bene come la partenza in sé, cioè bisogna sempre
abbastanza coraggio comunque in questo tipo di sport. E azzardare. Sì. Ci vuole coraggio sicuramente anche nel drag racing. Torna con noi Luca Carbonera, Drag Racing, ormai un nome legato. Luca, siete soprattutto gli unici a livello italiano, ma vi state distinguendo perché ormai a livello europeo non sono molto distanti. Avete raggiunto dei risultati incredibili. Sì. 401 metri nel quarto di miglio, parliamo di uscita di 320 km orari, 7 secondi. Questa è una soddisfazione, tornando indietro quando avete iniziato, qual è il pensiero? Cioè, in percentuale più del 1000% sicuramente. Dopo diversi anni di lavoro stiamo cominciando a ottenere veramente dei risultati soddisfacenti. Adesso ci mancano ancora delle piccolezze per arrivare proprio al top. Ma non siete molto distanti? No, questa è una questione di ormai di 1,5 decimi. Siamo al top. Ecco, tornando indietro di qualche anno, ad esempio 3-4 anni, quando anche diciamo, a livello tecnico dovevate ancora fare esperienza, avere dei supporti, i tempi quanto erano superiori? Si girava attorno agli 8 secondi. Perciò limare un secondo è tantissimo, vuol dire aver progredito di tanto. Sì, indubbiamente. Dopo con l'esperienza si cominciano a eliminare dei piccoli errori e pian piano si va sempre più avanti, sempre più avanti. Noi siamo molto penalizzati sul fatto di non poter provare. Dovete andare in Inghilterra, in Germania, Hockenheim, Santa Fe? Sì, a Santa Pod. Sono trasferte non indifferenti per andare solo a provare, influiscono moltissimo nel budget, dunque dobbiamo un po' calcolare con le contagocce. Però avete notato anche un bel gruppo, perché siete un bel gruppo di amici e questo aiuta molto anche a raggiungere dei risultati, perché c'è affiatamento, passione che si respira nel vostro team. Indubbiamente, devo dire un ringraziamento particolare ai miei amici del mio team e ai sponsor, e anche quelli sicuramente incidono moltissimo sull'annata. Poi c'è anche un pilota, insomma, che vi sta dando delle belle soddisfazioni. Tu hai voluto cedere la mano in pratica, nel senso arrivato dopo tanti anni anche, hai capito che magari, come mai hai detto, è arrivato il suo momento, immagino? No, diciamo che ho cominciato ad avere troppi pensieri prima di partire. È uno sport che non ti concede molto il momento di pensare. Allora ho preferito magari far provare lui e ho visto che il mio istinto mi diceva giusto, praticamente. E diciamo che comunque anche te, fortunatamente è andato tutto bene, però le tue disavventure le hai avute, perché partita la moto a 280 km/h non è semplice. Diciamo che sono cose che purtroppo ti resta qualche segno. Noi non abbiamo mostrato le immagini, ci sono anche, però ho detto sarebbe stato un po' impietoso, a parte che è una cosa che si mette anche in conto, no? Non fa parte dei giochi. Sì, come tutti gli sport, credo, no? Almeno quelli motoristici c'è un rischio, una percentuale di rischio. Motorsport is dangerous, questa è la legge, però dopo è chiaro. Però tutto è proseguito e continua a proseguire, perciò non ci sono limiti per il Carbonera Team. No, speriamo di raggiungere l'apice, sarebbe molto importante. Se continua così non siete poi distanti. Noi parliamo adesso di Formula Driver con Mario Turchetto, ma lui è esordiente in questa specialità, arriva da tanti anni di esperienza, è stato campione italiano, se l'ha giocata nel mondiale kart, anche in europeo, perciò può vantare nelle ruote piccole una grandissima esperienza. E poi cambia tutto, questa bella novità attualissima assieme a Mocchiutti che ti ha dato questa possibilità, impressione a caldo, si cambia completamente dopo alcuni anni così di digiuno negli sport motoristici, mi sembra. L'impressione tua con questa nuova specialità, Mario? Ma l'impressione mia, quello che si può dire è tornare dopo anni di stop e tornare a vincere così di punto in bianco è il sogno, penso, di qualsiasi pilota. Divertentissima stagione, macchina al top, abbiamo avuto sempre dei gap mostruosi dagli altri avversari, sinceramente non me l'aspettavo, ancora adesso mi passano i brividi solo a riparlarne. Altri appuntamenti ce ne saranno, stiamo già pensando di fare qualcosa il prossimo anno e vediamo cosa potrebbe saltare fuori. Però l'appetito vi mangiando, hai già capito che salito alla guida pur cambiando specialità, quello che è il talento che avevi dimostrato, quello non si perde. Non si perde. La macchina sì, è tutto un altro pianeta rispetto al kart, però imparando col kart abbiamo capito che è sempre una buona base per andare forte sia in macchina che coi go-kart,
non c'è altro da dire, il kart è una scuola. È una scuola. Senti, È una scuola a te è perfetta. mancato poco per fare il grande salto, per passare magari, chiaro, Formula 1 è un'altra cosa, ma anche alle grandi categorie Gran Turismo e altro. Pensi che adesso, passati circa 7-8 anni, sia ancora più difficile oppure non è cambiato nulla? Ma diciamo che tornare in macchina per me a livelli altissimi è poco veramente probabile. Gli sponsor sono quelli che sono e purtroppo anche qua sul sport motoristico i soldi contano tutto, purtroppo. Ci accontentiamo di fare anche queste piccole gare che comunque come livello di competitività sono molto alte. Ci sono anche ex piloti di rally, gente che ritorna, perciò Certamente. gente che andava forte, riconosco, e questo è bello, anche trovare competitività in queste categorie. Certamente. Però purtroppo qua se non hai gli sponsor non si va da nessuna parte, onestamente parlando è così. Cerchiamo di fare quello che è possibile, portare a casa quello che si riesce a fare, ci accontentiamo anche con l'amarezza in bocca purtroppo di non poter andare più avanti di quello che si spera. Però già così è un passo in avanti. Chiaro, chi come te ha provato anche gli scenari nazionali e internazionali si aspetterebbe qualcos'altro, però ripartire, sentire l'odore della benzina, delle gomme così sull'asfalto caldo è già una soddisfazione, immagino. Sì, certamente, certamente. Tornare in pista per qualsiasi pilota è come dire vado il sabato sera a divertirmi, per noi il divertimento invece è la pista. E adesso c'è la videoclip della settimana, noi torniamo dopo la pubblicità con la seconda parte di F Motori, non cambiate canale, videoclip. Are you happy yet? How do you measure if you're over it or not? I got that coffee grip. Your waterboarding me through seasons of breathing in that pollen and raw daydreaming. I get no sleep. Niches Car, un marchio, una garanzia. La nostra passione per la vostra auto. L'officina qualificata vi garantisce massima efficienza prima e dopo l'acquisto. Da noi trovate l'usato come nuovo. Una squadra al vostro servizio. Il 10 settembre, a 97ª mostra ornitologica avicunicola, mostra interregionale cinofila, mostra pesci d'acqua dolce, degustazione di prodotti tipici locali, tanti eventi per grandi e piccini e l'immancabile concorso canoro al Teatro Comunale Garzoni. Mostra regionale ornitologica, un'emozione che dura da 97 anni. Fascino, carisma, sicurezza, soddisfazione. Avere capelli belli e sani ci aiuta a sentirci bene con noi stessi. È per questo che da oltre 40 anni noi dei Centri Cesare Ragazzi Laboratories ci impegniamo per aiutare tutti gli uomini e le donne con problemi di diradamento e perdita dei capelli a ritrovare il piacere di una vita piena, senza rinunce o imbarazzo. Il nostro sistema CRL è un sistema esclusivo, brevettato da Cesare Ragazzi Laboratories e dermatologicamente testato. È la nostra risposta ai problemi di calvizie, a misura di ogni specifica esigenza. Dimentica l'insicurezza e ritrova la felicità di una vita senza compromessi.
Cesare Ragazzi Laboratories. A Tavagnacco 0432 571383, Pordenone 0434 524027, Mestre 041 24 32 248. Eccoci, F Motori, la seconda parte. Torniamo a parlare di Speedway. Mattia, allora, arrivi dal motocross, perciò ne parlavamo un attimo fa fuori onda, è stato anche abbastanza facile domare prima i cavalli di una moto in fuoristrada con i salti, adesso cambia totalmente, non hai freni, vai a alcol, mi sembra, come alimentazione, però quando hai un'esperienza anche nel motocross può diventare facile il salto nello Speedway come hai fatto te. Ha servito sicuramente fare questo passo prima del motocross e dopo il speedway, perché comunque ha servito per avere una certa confidenza con la moto in sé, e comunque iniziare col motocross secondo me è la base di tutto, perché dal motocross puoi benissimo passare a qualsiasi altra attività motoristica, perché passando dal motocross intanto ti fai molta come posso dire, pratica sulla erogazione del gas, sull'impostazione della moto, il domare anche il mezzo tecnico, perché comunque là ci sono sempre le curve, hai da fare anche le staccate, hai da fare salti, comunque hai molto movimento alla fine. E comunque ci sono gare molto più lunghe, a differenza dello speedway, che là le gare durano un minuto, certo, a differenza del cross che durano 20 minuti. Quindi... Senti, preparazione, perché sono gare corte, sì, però è chiaro che tu in questo minuto devi avere una fluidità, una dinamicità nel fisico che deve essere massima. È una preparazione diversa rispetto al motocross, che su Mazda 20 minuti o nell'enduro. Qual è il top della preparazione a parte la moto? Bisogna sicuramente essere molto elastici, perché è una moto che comunque permette di avere una grande elasticità, perché ti puoi moltissimo buttare sotto la moto, ti puoi piegare, ti puoi proprio snodare, proprio permette qualsiasi tipo di elasticità, quindi devi essere molto elastico, perché comunque qualsiasi caduta può avere una conseguenza, sia un colpo che anche qualcosa di peggio come una frattura. Facciamo le corna innanzitutto. Sì. Comunque dinamicità, cioè sì, atleticità nei movimenti, sì, è chiaro. Movimenti molto veloci, e questo permette una riuscita anche migliore durante la pratica sulla moto. Adesso Luca Carbonera ci dirà un po' di dettagli tecnici della moto di drag racing. Amici a casa, tenetevi fermi, perché non parliamo di 200-300 cavalli. Una moto che pesa 220 kg. Che ha 600 cavalli. 600 cavalli. Praticamente abbiamo quasi 3 cavalli ogni chilo, il che vuol dire una potenza mostruosa. C'è il turbo che spinge, chiaro il cambio, una frizione particolare in questo caso, perché dobbiamo fare 400 metri in 7 secondi e uscire a 320 km/h, per una cosa difficile solo da immaginare. Sì, è un po' difficile da immaginare. Comunque deve essere un complesso di moltissime cose affinate che devono girare perfettamente per riuscire a ottenere questi risultati. Il fatto della gestione della turbina, della regolazione della frizione, la temperatura della gomma che deve essere tot, insomma è costituita da tantissimi fattori praticamente. Senti, motore, se dovesse esserci su qualche problema e altro, è chiaro, in Italia diventa tutto difficile, c'è il web, comunque ci sono, immagino all'estero, tanti agganci per poter avere a livello tecnico tutto questo. Noi abbiamo la fortuna che possiamo appoggiarsi a questo Simon George Mina, che maltese, è un preparatore maltese, e lui adesso pian piano ci sta anche un po' insegnando come si preparano i motori, delle varie cose da seguire, insomma, le cose basi per poter avere dei risultati. Pian piano adesso diciamo che anche la collaborazione con questo team maltese vi ha permesso di ulteriormente fare un passo avanti con i tempi che scendevano, un'esperienza importante. Da quando siamo con lui più o meno abbiamo guadagnato quasi 8 decimi, che è un'infinità nel nostro sport, perché se si parla di solo adesso che siamo arrivati sui 7,28, per andare sui 7,1
ci possono essere ancora un altro anno di sacrifici, di prove, di un'infinità di cose. E di tanta passione spesa Sì, su questa lingua di terra di 400 metri, di questa specialità affascinante che è il drag racing. Mario, senti una cosa, provata Formula Driver, ti piacerebbe provare ancora che cosa, a parte il car dove ormai hai avuto anche tante belle soddisfazioni? Ma provare, ho avuto anche la fortuna a 16 anni di provare una Formula Renault 2000 con la CO2 a Franciacorta. Abbiamo fatto un test, il test è andato abbastanza anche più che bene. Vuoi che ti dica io? Secondo me per te, che hai questa grande esperienza nel mondo dei kart, perciò guidi pulito, la velocità in salita secondo me potrebbe essere l'ideale, perché vedo che chi è arrivato poi da questa esperienza, anche tra l'altro ci sono delle Formule Renault, sono delle 2000 a ruote scoperte, si è trovato a suo agio proprio per la pulizia di guida e l'abitudine arrivando dai kart. Ma fare un hill climb sarebbe una gara in salita, sarebbe anche un'opzione magari per il prossimo anno, sarebbe bello provare. Purtroppo, sì, come ho detto prima, ci vuole un mezzo. Fortunatamente con Eric della Car Technic mi sono trovato bene da subito, magari forse qualche spinta me la dà anche lui, una mano, e magari entrare in qualche team più importante, riuscire a lavorare un po' meglio e riuscire a portare ancora qualche risultato un po' più grosso a fine stagione. Sì, anche perché, non so, è stato qua poco tempo fa Claudio Gotti, che comunque con il rally arrivava anche lui, non so se lo conosci, comunque dal kart, e ha sempre detto a me, aver fatto kart da giovanissimo ha sempre facilitato, ha vinto anche nel VSO e nella Cividale Castelmonte di qualche anno fa, proprio grazie anche a questa esperienza. Perciò a mio avviso potrebbe essere una bella idea, ma adesso c'è anche veramente la volontà, immagino, per te di divertirti ancora ogni tanto correndo la Formula Driver, che è comunque sotto competitiva e al tempo stesso dà delle belle soddisfazioni. Esattamente, per me correre il Formula Driver diciamo che è stata più che altro un'esperienza giusto per capire se potevo andare da subito forte in macchina oppure come no. Partendo così con la stagione come è andata quest'anno, vincere l'italiano già con una gara di anticipo è stato fantastico, e quindi il prossimo anno adesso lavoreremo con Eric, stiamo già impostando un nuovo progetto magari per il prossimo anno da poter portare al termine e capire un attimo, vedere cosa poter fare ancora altro. Intanto si studia il futuro. Mattia, parliamo di campionato europeo Under 21, lo scorso anno te eri riserva, quando è che c'è l'opportunità per buttarsi dentro come titolare, anche se poi effettivamente chi era davanti a te aveva più esperienza perché praticava i campi dello Speed da più anni? Quest'anno ho potuto partecipare sia alla prova del campionato italiano per la qualificazione al mondiale e sia per la qualificazione all'europeo Under 21. Quella all'europeo è stata abbastanza dura, come anche quella al mondiale. Quella all'europeo però è stata più bella, diciamo, perché comunque ho corso in una pista in cui non avevo mai corso, molto particolare. Qual era la pista? Era una pista in Francia, lunga la metà di quella di Terenzano, 200 metri più o meno, all'incirca, quasi un cerchio, non permetteva mai di andare dritti con la moto. Era solo di traverso. Solo ecco, di in questo traverso. caso la tua guida è stata favorita o meno? Cioè, Terenzano è più lunga, perciò c'è il rettilineo anche. Quasi un cerchio, per le tue caratteristiche, è stato meglio o peggio? Non sapevo molto bene cosa aspettarmi, perché comunque ero abituato a correre sempre su pista abbastanza lunga, diciamo massimo di media 320 metri come lunghezza. 200 metri, questa pista qua è stata molto difficile per me abituarmi, perché non sono mai stato abituato a correre su una pista molto, diciamo, quasi un cerchio. Quasi un cerchio, sì. Man mano, dopo aver fatto un paio di prove, di turni di prova, mi sono abituato e boom, sono arrivato alla gara abbastanza pronto e ho cercato di fare il massimo che potevo. Però comunque sì, è stata una bella esperienza, anche questa in campo internazionale, una pista diversa, anche perché le altre a livello italiano, diciamo, sono abbastanza simili a quelle di Terenzano, mi sembra, l'Onigo. Sì. L'Onigo sì, è abbastanza simile a quella di Terenzano, essendo abbastanza lunga. Badia Calavena, mi sembra c'era qualche problema. Badia Calavena sì, ha avuto qualche problema, adesso mi pare che è anche chiusa. Infatti. Doveva esserci là la gara dell'Under 21, che poi infatti è stata spostata a Terenzano. Sì. Adesso al momento penso che... Si correva anche, mi sembra, a Misano, nel contesto del Superbike, avevano aperto, c'era anche delle esibizioni, perciò vuol dire anche mettere in mostra lo Speedway, e questo è positivo. Sì, è stato positivo, ci ho partecipato l'altro anno a Misano, che avevano allestito una bellissima pista
molto divertente, è stato perché il pubblico comunque era molto affannato, diciamo, era molto esilarante. Era il periodo del Superbike o del MotoGP, sì. perciò, Sì. figuriamoci quando si respira motori. E invece quando devi spiegare la specialità, Luca, non è semplice, perché dire sì, drag racing, ma qual è? È un'abitudine chiaramente di uno sport, soprattutto americano, dove si raggiungono lì dei risultati incredibili, però tenere alta la bandiera italiana, ma quella del Friuli Venezia Giulia in campo europeo è sempre una bella soddisfazione, perché siete unici, non siete gli unici a praticarlo a livello italiano, ma a ottenere questi risultati assolutamente sì. Diciamo che è l'unico team italiano che corre nell'europeo, a parte Ferretti molti anni fa, però adesso siamo diciamo, la punta dell'iceberg noi qua in Italia. Si sa, dà molti sacrifici. Però anche su riviste specializzate saltate fuori dalla vostra realtà, perché lo diciamo, non si sono proprio dimenticati di voi. Questa particolarità anche su riviste nazionali importanti di motociclismo. Sì, è vero, è vero. Ci concedono ogni tanto qualche servizio e giustamente fa molto piacere. Ci vorrebbe ancora un po' di più per far conoscere questo sport, però sa, piano piano magari arriverà anche qua in Italia. Che la gente vorrà fare dire, siamo stati i primi a lanciare in questo caso. Le soddisfazioni non sono comunque mancate, anche perché in tutta Italia siete comunque riconosciuti dagli appassionati del drag racing come riferimento. Il tifo c'è un po', immagino vi arriveranno le mail. Indubbiamente ci arrivano sempre complimenti da tutti i ragazzi che lo praticano così a livello così amatoriale, ci conoscono, dopo chiedono delle informazioni magari per chi si vuole cimentare la prima volta in una gara al di fuori dell'Italia, cosa serve, cosa non serve. Noi cerchiamo di dare la nostra disponibilità, fino lì possiamo fare. Chiaro. Questo è già un punto di riferimento, perché insomma dare la vostra visibilità, la vostra esperienza, siete a sostegno per questa specialità a livello italiano. Mario, invece col kart un capitolo chiuso immagino, oppure hai fatto qualche, non dico garetta, ma qualche giro? Qualche garetta c'è stata, qualche endurance con gli amici, è una gara diciamo per puro divertimento, però comunque la voglia di tornare c'è sempre. Senti, Trevisanotto sta andando forte, ma c'è anche Filaferro, giovanissimo, che anche lui 11 anni sta promettendo. Speriamo riescano a trovare magari delle possibilità, soprattutto economiche, perché in entrambi i casi mi sembra che il talento non manchi. Sì, come talento, anche specialmente per Trevisanotto, che sta venendo su veramente un grandissimo pilota, con una grandissima esperienza che ha fatto anche nel corso degli anni, è cresciuto al vecchio kart indoor di Pordenone. C'è il suo papà che lo segue sempre e io gli auguro un grandissimo bocca al lupo per dei buonissimi risultati che potrebbe ancora fare. La voglia del kart c'è sempre, è come una droga. Tecnicamente ti arrangi ad esempio a livello di motori, la messa a punto, queste cose che solitamente non tutti i piloti fanno anche nella Formula Driver? Nella Formula Driver diciamo che con Mocchio Team ci siamo arrangiati, però abbiamo sempre studiato la macchina insieme, fin dove come poterla migliorare, anche per quel poco, anche se andavamo forte, abbiamo sempre cercato di migliorarci sempre il più possibile. È tutto per F Motori, io ringrazio i nostri ospiti, abbiamo parlato di Speedway con Mattia Lenarduzzi, ospite quest'oggi assieme a noi, e poi Luca Carbonera per l'argomento drag racing, sempre interessante e spettacolare. Poi un grazie alla presenza anche di Mario Turchetto, ex kartista di successo, poi ovviamente adesso si sta cimentando nella Formula Driver. È tutto, io vi lascio con la clip finale, alla prossima settimana con F Motori, ciao!